Luce filtra nel buio e si insinua dalle fessure. Ah, e così vorresti farmi credere. E dei bastardi come me. Già, che tutto gira intorno solo al vostro Dio. Ma regali spazio nella vita all'egoismo. La luce filtra nel buio e si insinua dalle fessure, crea un ritratto perfetto e modella le sue forme. La mia ombra adesso mi amica e mi segue nei silenzi, e solamente grazie al buio che la luce dà il suo colore. Sai, vorrei tirare indietro il tempo per un po'. Wow, assaporare il gusto di ogni istante poi. Dentro all'immagine che ho, ma ora sono qua e sono un morto che cammina. La luce filtra nel buio e si insinua dalle fessure, crea un ritratto astratto e trasforma le sue forme. La mia ombra adesso mi odia, non mi segue, vuota e sta ferma, e solamente grazie alla luce che il buio ha la sua gloria. Sono in cui ho capito tutto.
e lo vuoi libre, libre pittura, che a me la pittura mi piace, mi piace assai. Sono pure bravo come disegnatore, però Michelangelo è più forte. Merisi, il Caravaggio, chissà se a Cio Dumannà non l'avesse fatto un tatuaggio, forse sì. I tatuaggi, i miei sono importanti, c'è sta storia della vita mia, il mio corpo mio è la delle più preziose che ha. Sì, secondo me non l'avesse fatto. Senza energia, non c'è colore, non c'è forma, non c'è vita. Energia, lo faccio il caffè, chi l'energia varrà. Ah, che bello caffè, sono in carcere da anni fa, la ricetta della cicciolinella, compagna di cella, ciao, mamma. Ah, così, un'energia, forza la forma, vita, eccolo. Ma come facevissa? No. No. Caravaggio è grosso. Caravaggio è grosso. Capoia, Purisse è stato in galera, è stato condannato alla decapitazione, era violenta, oppure si ribellava un ordine costituito, un ordine infame. A De Poveriella erano nessuna, e i potenti erano tutti. La libertà, Merisi, a te piaceva la libertà, come a me. A Piccirini. E io a Forcella, quando non c'è avuto libertà, pure dopo. Pure tu ci sei stato, no? A Napoli, due volte. E la seconda volta, quasi da Cerebro, non ne ho mica là. Sono il Caravaggio, sono un gigante.
gigante della pittura. Sì, che esagerazione, è arrivato gigante Golia. Sì, un gigante come Golia, così mi vede. Tu, e tu chi sei? Tu sei il mio destino. Sei tu, Davide, il giovane re dei Giudei. Io? No. Io no. Sì, invece. E a chi mostrerai le stesse mozzate? Al tuo re o al papa? A Vignacor di Malta? O alla luce? O al popolo? Sì, al popolo! Mostralo al popolo! È per il popolo che sei dipinto! Ma chi sei pazzo? Largo! Largo! Vedete da mezzo? Che ti posso azzire? Chi sei pazzo? No! Lui non è matto, lui è ferito, lui è molto grave, non si può spostare. E tu chi sei? Sei tu, Lena, la mia dolce modella. Avete visto che è pazzo? Chi ha parlato? Tu, Ranuzzo, sei tornato dall'inferno per tormentarmi ancora, ma io ti ho ucciso una volta e posso farlo ancora! Fermo, Caravaggio, non devi citarti! Anna, Annuccia, sei tu! Sì, ti riconosco per il tuo vestito rosso, è quello che ti piaceva tanto! Sì, sono io, sono Annuccia! Anna, hai visto? Alla fine ti ho dipinta come volevi! Ti ho fatto fare la Madonna, col tuo bel vestito rosso. E anche se era sporco del fango del tempo, era sempre bello addosso a te. Ti ho fatto fare la Madonna, perché così i tuoi peccati ti saranno perdonati. Ma i carmelitani non l'hanno voluto prima. Hanno detto che non stava bene che la modella della Madonna fosse una puttana suicida. Così quel padre non lo vedrà mai nessuno. L'hanno bruciato, perché tu sei una peccatrice. Ma io dico che i veri peccatori erano quelli che salivano nella tua soffitta. Io dico che il vero peccatore era Ranuccio Tommasone, che si intascava i soldi che tu ti guadagnavi. C'erano solo povere derelitti al tuo funerale, Annuccia. Ma anche alla morte della Madonna c'erano solo povere derelitti. Sì. Eppure se lei è stata assunta in cielo, qui sulla terra vicino a lei, c'erano poveri, derelitti, peccatori. C'erano loro la tua morte, come la sua. Appunto, Michelangelo, appunto. Il tuo quadro non era solo un blasfemo perché metteva una puttana suicida come modella della Madonna, ma era eretico. E comunque non è stato bruciato. L'ho regalato a Rubens, il giovane pittore fiammingo. Eminenza, cardinale del Monte, ma come eretico? Ma voi conoscete la mia fede, Eminenza? Sì, conosco la tua fede, ma conosco anche te. E proprio perché ti conosco, so che dentro di te, come diceva Filippo Neri, ci sono due lupi che si sfranano a vicenda. Il Tiziano, lui, dipinto una Madonna assunta in cielo, viva. Tu hai fatto l'esatto contrario. Tu è morta, irrimediabilmente morta, è un'eresia! Ma anche la Madonna è morta prima di essere assunta! Zitto Blasfemo! Ricordati che tu hai dipinto grazie a me. No, io ho dipinto grazie al mio talento e non ho mai dipinto né per voi e né per i potenti. Io ho dipinto per il popolo! Io ho dipinto il popolo! Sì, questo è vero, lo so. So anche che il popolo, tu ami tanto, che nelle sue degenerazioni, nei suoi peccati, mai avrebbe visto le tue opere. Se io e altri potenti, non le avessimo pagate, e non le avessimo collocate nell'unico posto a cui al popolo è concesso di nutrirsi d'arte per avvicinarsi a Dio. La Chiesa, Caravaggio. Ricordi quanta gente, quanto popolo c'era a San Luigi dei Francesi, muti, a bocca aperta, come se la vocazione e il martirio di San Matteo e
riguardassero direttamente loro stessi, le loro vite. Due opere che hanno segnato la vita di migliaia e migliaia di persone. Ma lui è Gesù? Ma sta parlando a chi? A Matteo! Gli sta dicendo, vieni con me! Gli altri quattro non lo sentono. Loro ancora contano i soldi. Matteo deve scegliere. È indeciso. Guarda come tiene gli occhi. Spalancati. E la mano... Chi io? Io dico che va. Non lo so. L'altra mano ancora accarezza i soldi. Ma dove stanno? In casa? Fuori? Ma che luce c'è? E perché qualcuno è vestito come noi e qualcuno no? Oh, avete visto come gli dice le mani? E come fa le mani di Caravaggio? Le mani? Loro non possono saperlo. Anche qui hai usato un po' troppo, Michelangelo. Le mani sono quelle della Cappella Sistina. Ma qui Gesù ha la mano di Adamo e Matteo quella di Dio. Ma perché Gesù si fa uomo? E ci chiama. Ci chiama a trasformarsi come uomini di nuovo. Ma tanto, ma chi lo capisce? Ma guardate, anche qui il martirio. La gente fugge, ha paura, scappa. Sì, è vero, prova anche dolore. Ma fugge, lo lascia solo. Perché di fronte alla morte, ogni uomo è solo. Eppure, anche qui hai messo una speranza, un ponte. L'angelo con la palma. Il cielo che si piega verso la terra. Dio che si fa vicino al mare. Guardate, l'angelo. L'angelo si sporge tanto che pare cascare. Avete visto quel pennacchio? Ma non assomiglia a Romoletto, il figlio del carrettiere? Eh sì, io Chierichetto, lì. E Giovanni, lui. Come ho visto quando, oh sì, quando gli è morta madre. Ma quello è il mio tuttino. Sei tu. Sei tu. Pure tu. Ma perché? Ma se non l'ho capito da voi, ma cosa me lo spiego a fare? Io lo so perché ci sei. Annuncia. Tu ci sei perché anche tu, anche noi siamo presenti a quel martirio. Anche noi siamo a metà tra il cielo e la terra. Tutti noi. Nessuno può chiamarsi fuori, dire io non c'entro, io non c'ero. Giulio sul palco. Tu, Michelangelo, c'hai coinvolti tutti con il tuo quadro. E quello non è solamente il martirio di San Matteo. Quanti ne sono morti e che muoiono di morte violenta e ingiusta? Come si misurano la paura e l'orrore se non attraverso la nostra partecipazione? Tu c'hai coinvolti tutti con il tuo quadro. Avessi visto? Avessi visto quanta gente c'era? Già, l'avessi visto. Ma tu non c'eri, vero Merisa? Dove eri? Erano qui nel mio lupo nero. A bere, a ubriacarmi fino a stordire. E pensavo anche come vendicarmi. A vendicarmi degli affronti che quel verme di Ranuccio mi aveva inflitto. Quel cane doveva pagare per i misfatti compiuti. Tutto il mio essere ti doveva vedere. Ma perché, Michelangelo? Dimmi te, sei tu. Sì, sono io. Ma Michelangelo, ma perché tanto odio e rancore? Proprio tu, ma come tu hai capito questo? Maronia mia, e guarda come stanca, e come tera. Uno bambino, sei chiedato. Dorme sereno, più per non sviare la madre che per il sonno. E l'angelo, guardate l'angelo, quanto è bello. E Giuseppe, si vede che Giuseppe è innamorato. Innamorato e paziente, come Ciuccio che gli sta dietro. Come no, San Giuseppe, come Ciuccio no, va. Sì, invece sì, qui tutto è pace, poesia, musica. Una musica che non sentiamo.
un amore. Shh, silenzio, state zitte, che se no svegliamo altri bambini. Trattenete qua. E Gesù adesso torna e vi ci ride. Ma già, i roghi e le spine stanno qua. Per lui, quando sarà il tempo. E l'angelo, bello come la luce, suona, suona a serenata e Giuseppe a Maria. Quanto sei bella e quanto sei graziosa, amore, oh amore, figlia di delizie, la tua statura assomiglia a una palma e i tuoi seni a grandi. Michelangelo, qua c'è sta amore, amore e pace tra la terra e il cielo. Tra la terra e il cielo, i due luoghi, quante volte sono venuto, ma quante volte mi sono rialzato. Per ora sono troppo stanco, lasciatemi riposare. No, Caravaggio, no! Non devi dormire, guarda, lo dicono anche i tarocchi, è troppo presto per te. Tu ami la notte, no? Resta con noi, Caravaggio, resta con noi! Tutti noi cadiamo, Michelangelo. Ricordi la conversione di Saulo? Anche lui era caduto per rinascere la nuova vita. Guarda sto cavallo, sembra vivo! E una brava bestia, vedi che solleva un zoccolo per non capestare un santo. Ma sto cavallo non è imbizzarrito. E Saulo dorme. No. No, non dorme. Tieni gli occhi chiusi. Perché c'è una luce. Forte. Ma da dove viene? Senza luce. Non c'è forma, non c'è colore, non c'è energia. È impalpabile. Non la tocchi, ma c'è. La luce. La luce qui è Dio che chiama Saulo a rinascere. Sì. Sì, sì, Saulo nasce. Guardate. Sta come un bambinino nel presepe e la luce lo fa giovane, bello e sereno. Puro cavallo è docile, quieto. E Saulo tiene le braccia alzate. Ma che fa? Abbraccia la luce o deve essere abbracciato? Saulo, lascia che la luce cresca dentro di sé. Alza le braccia al cielo e abbandona la spada. Già, abbandona la spada. Quella maledetta spada che io ti ho permesso di portare dopo le tue insistenze. Quasi un premio per i tuoi capolavori. Ma te l'avevo detto, portarla solo nel palazzo dei dintorni e non oltre. Se avessi saputo non te l'avrei mai data. Così sarei morto prima. Sì, perché la luce, la spada, la portava sempre. E come se ne vantava? E come se ne approfittava lui, armato, a fare il traverso contro chi era riservato? Ma quella volta la spada ce l'avevo pure io. Oh, lui si voleva prendere la spada del sì. Il bastardo! Ranuccio Tommasoni, vieni fuori se hai coraggio e affrontami da pari per una volta. Eccomi. Chi mi cerca? Il burino in brattatele. Com'è? Hai bevuto più del solito? Che hai tutto sto coraggio oggi. Sì, il coraggio e le palle ce l'ho sempre avuto. E non mio sfruttando le povere donne come fai tu, magnaccio. Puttane, puttane, non povere donne. Puttane come quelle che frequenti tu. Quando non frequenti qualche frocio come te. Adesso mi difendi. Combatti proprio come le donnacce che ti scopi! Strilla di meno e attacca, sei fegato! Accordo, che peccato! Dovrò ammazzarti! Una grossa perdita per le mie finanze! Ma non importa, ci saranno altri clienti! Non sono ancora morto, bastardo!
che la ciccio diventa compagna di certe salate, ma... Col caffè ha da essere nera, compagno. Nera. Ha da essere la notte d'estate. Cavra cavra e dolce dolce, come l'amore. Ecco tu. Ci ho messo in piano. Faccio dare poca ora. Ma così, prima di sciogliere, alla zina brilla un attimo. E mi parla una notte a stellare. Ehi, senti, senti da dove. Con caffè, come si fa in galera. Che schifezza! E chi sono nero caffè? Chi se ne ha ciofè? Fabri! Fabrizio D'André, tu questa canzone ci hai rovinato. Eh sì, perché mo tutti che lo fanno in galera, si creano un po' la flotta vera, purina. E invece è una schifezza. Capo, un caffè buono, veramente buono, un vero caffè napoletano. Questo lo fa solo Mohamed, chi ha da venire dall'Africa nera. Per fare un meglio caffè napoletano lo lancio. Nemigrato. Migrato. Ma poi vedo tu che è migrato. Eh sì. Mica Milano, eh. Mi piace stare in Italia. Scommette che pure a Milano è combinato con più guai. E poi, poi la luce. La condanna alla capitazione. E tu. Vai a Napoli.